Buonasera, ospite di questo nostro approfondimento su TVA è oggi il dottor Calogero Tirinnocchi, direttore della Fondazione del Teatro Pirandello. Grazie dottore Tirinnocchi per aver accettato il nostro invito. La ringrazio, buonasera a lei e a tutti. Allora, in questo speciale vorremmo parlare del Teatro Pirandello. Lei è direttore sin dall'ottobre del 2015, tanti anni di attività, sono quasi 3 anni. Ci serve anche a fare un quadro d'insieme dell'evoluzione che ha avuto il Teatro Pirandello con la sua direzione. Prima di entrare e parlare di cose diciamo più specifiche, ecco, facciamo un po' un quadro d'insieme anche per chi ci ascolta a casa. Ed è un'opportunità che ho colto perché è giusto dare a tutta la cittadinanza il resoconto di quella che è l'attività che è stata svolta in questi anni, e anche per capire cosa è stato fatto. Quando abbiamo rilevato la fondazione nel 2015, veniva da un periodo di cessazione dell'attività, di 2 anni di inattività, per cui siamo quasi ripartiti da zero. Ricordo che avevamo appena 300 abbonati, il bilancio di quell'anno si era chiuso a stagione 2014-2015 con incassi complessivi per circa 90.000 euro, ma era una situazione che purtroppo era carente sotto tutti gli aspetti, perché mancavano, soprattutto perché sono venuti a mancare i finanziamenti da parte della Regione. Da lì però non ci siamo scoraggiati e siamo ripartiti, perché abbiamo avuto modo di trovare i fondi per rilanciare la fondazione e abbiamo ricominciato con un cartellone stagione 2015-2016 che subito ha dato effetti immediati, con un riscontro di abbonati che non ci aspettavamo, e abbiamo avuto sicuramente un miglioramento strategico importantissimo per il futuro. I numeri dell'anno 2015-2016 dicono che abbiamo raggiunto i 330.000 euro di fatturato. Il 12 settembre 2018 abbiamo approvato il bilancio 2017. Il bilancio 2017 ha dato risultati addirittura strabilianti rispetto all'anno precedente, perché siamo riusciti ad avere ricavi totali per 476 milioni. 476.000 euro, mi correggo. 476.000. Non siamo ancora a quelle cifre. In parte dovuti ai contributi che abbiamo introitato per 176.000 euro, e per il resto tutto dovuto a introiti derivanti dalle attività del teatro. Le attività del teatro, gli introiti sono stati intanto riacquisiti e riconfermati per un semplice motivo, perché in questi anni la Fondazione ha riacquistato i requisiti che nel periodo precedente pregresso aveva perduto, per cui, avendo riacquisito i requisiti, abbiamo titolo, e lo manteniamo per il prosieguo degli anni, a partecipare al fondo FURS con punteggi che ci assicurano introiti di un certo rilievo. Faccio presente che negli anni 2015-2016 abbiamo avuto contributi che si aggiravano tra i 20 e i 30.000 euro l'anno. Ad oggi siamo arrivati nel 2017 a 176.000 euro, di cui 56.000 da parte del MEBACT e 118.000 da parte della Regione. E speriamo di aumentare ancora questa possibilità, perché contestualmente i contributi aumentano pure le potenzialità e le attività della Fondazione, e questo presuppongono una crescita a breve termine di tutta l'attività e di tutto il mondo che ruota attorno alla Fondazione. Con il bilancio chiuso nel 2017 volevo dire che gli abbonamenti da 380 sono passati a 650, quelli che riguardavano tutta la stagione, e abbiamo avuto altri 200 mini abbonamenti, chiamiamoli così, perché era un pacchetto che prevedeva un 5+1, che ha fatto lievitare gli abbonati a 850, per cui gli incassi dalle attività tra il 2016 e il 2017 hanno visto uno sbalzo enorme di aumento. Sì. Non solo, nel 2016, oltre alle attività teatrali tradizionali, che è quella del cartellone, abbiamo aperto anche a un altro tipo di attività, che è quella dei ragazzi, perché puntiamo tantissimo alla collaborazione con le scuole,
puntiamo tantissimo a che i ragazzi vengano al teatro e perché costituiscono per noi il nostro futuro pubblico, per cui non solo in termini di numerico, ma anche in termini di partecipazione attiva alle attività teatrali. I ragazzi devono innamorarsi delle attività del teatro e lo possono fare solo in un modo, avvicinandosi al teatro. Ed è quello che abbiamo fatto. Per questa attività voglio ringraziare in modo particolare la collaboratrice che si è spesa tantissimo, la professoressa Arianna Vassallo, perché ha fatto un lavoro stupendo, proprio splendido, che oggi ci ha portato a risultati bellissimi. Vale a dire, l'anno scorso abbiamo avuto in teatro la presenza di 11.000 ragazzi. Quest'anno non abbiamo ancora concluso, ma ci avviamo a superare di gran lunga il numero che abbiamo già raggiunto l'anno scorso. E questi numeri hanno uno sbalzo non solo per i mattini, ma anche per il serale, perché voglio già anticipare che per quanto riguarda gli abbonamenti domenicali, sono stati esauriti tutti gli abbonamenti di prima fila, ci rimangono appena 44 posti disponibili di seconda fila e stiamo purtroppo rinunciando ad abbonare tanta gente che voleva a tutti i costi, aveva scelto a tutti i costi la domenica, ma non possiamo accontentarli. Abbiamo cercato di dirottarli sul sabato, ma non tutti hanno delle necessità particolari, per cui non per tutti è possibile. Per cui chi non l'ha già ancora fatto, invito a sottoscrivere gli abbonamenti per il sabato quanto prima possibile per avere la possibilità di scelta, perché a breve non ci sarà più nemmeno quella. Anche per il serale quindi abbiamo realizzato, oltre che gli abbonamenti di quest'anno, introiti l'anno scorso vi dico esattamente, per attività teatrali per più di 305.000 euro, con uno sbalzo enorme dai 90.000 iniziali che abbiamo ereditato, arrivare a 300.000 non è cosa da poco. Voglio ancora anticipare e comunicare alle persone un altro dato bellissimo. In questo frangente la Fondazione si è autoristrutturata, vale a dire non ha voluto più puntare sui contributi della Regione o del MIBACT per poter sopravvivere. Ha cercato delle vie alternative per assicurarsi la propria sopravvivenza e lo ha fatto in un modo molto semplice, rendendosi protagonista di un'attività di produzione che prima non esisteva. Questa attività è stata sviluppata in sordina, ma sta avendo riscontri bellissimi. Abbiamo iniziato nel 2017 con la produzione di due splendidi spettacoli che sono Good and Evil e Vestire gli ignudi, spettacolo che è stato allestito in occasione delle celebrazioni del 150° anniversario della nascita di Pirandello, che hanno avuto entrambi un successo strepitoso. Good and Evil non l'abbiamo potuto fare circuitare perché per il numero di partecipanti e per il costo che ha comportato non era possibile la circuitazione. Avremmo sicuramente circuitato in perdita, ma Vestire gli ignudi ha rappresentato un fiore all'occhiello della Fondazione, perché siamo riusciti a fare calcare palchi importanti come il Palladium di Roma, il Teatro al Massimo di Palermo, l'Aquila, il Teatro Stabile di l'Aquila, di Fermo, di Modica, di Marsala e di Caltagirone e altri teatri che in questo momento non ricordo, dove abbiamo riscosso un successo strepitoso. Ma oltre al successo, la Fondazione ha avuto modo di realizzare ricavi per 150.000 euro nell'anno 2018 che non erano assolutamente in programma e che stanno tracciando una nuova via. Per cui quest'anno, oltre ai contributi, aggiungeremo gli utili che noi riusciamo a recuperare dalle nostre attività. Aggiungo ancora che, oltre allo spettacolo di Vestire gli ignudi, stiamo già facendo circuitare, ha avuto con grande successo, un altro grande spettacolo che è Luna Pazza, che abbiamo già fatto esibire al Teatro Pirandello nella stagione 2017-2018, ha riscosso un grande successo e l'abbiamo già proposto in tanti teatri siciliani e continuiamo a proporlo.
Anche per questo stiamo programmando una circuitazione a livello nazionale e contiamo di realizzare anche per questo bei risultati, oltre che sotto il profilo economico, anche sotto il profilo professionale. Queste iniziative stanno consentendo non solo di realizzare un obiettivo che era un sogno fino a poco fa, quello di avere un teatro di produzione, ma sta dando l'opportunità a tanti bravi ragazzi agrigentini e della provincia di potersi poter emergere e potersi misurare con attori di provata esperienza e trarre tanto beneficio, e vi assicuro che questi ragazzi stanno prendendo una strada professionale che è di tutto valore. Sicuramente a breve sentirete parlare di loro, perché sono ragazzi che meritano la massima attenzione e se non già l'hanno già riscosso in parecchie parti. Direttore, lei ha detto tutto, potremmo andare via. Ha risposto a tutta la scaletta di domande che io le avevo fatto. Voglio dire una cosa. Però ora, insomma, sì, cerchiamo poi un mi po' riservo di dire fare altra un cosa. focus. Sì. Prego, prego. Volevo dirvi, abbiamo scoperto questi talenti grazie a un'iniziativa che ha avuto la Fondazione di lanciare un concorso per scoprire questi nuovi talenti, che è stato quello di bandire un teatro per tutti. Ci ha fatto scoprire tutto il patrimonio culturale che c'è nel territorio, consentendoci di approfondire i singoli aspetti, facendo emergere le figure valide e dando la possibilità anche a questi teatri minori di poter avere una loro fisionomia. Li abbiamo anche inseriti nel contesto dei matinè, per cui hanno un'altra visibilità e una possibilità, e questi ragazzi ormai costituiscono il nostro laboratorio. Da loro attingiamo per poter vedere con serenità e tranquillità al futuro e quindi programmarci con... Ricordiamo che un teatro per tutti l'anno scorso fu l'esordio. Sì. Voi avete fatto un concorso aperto a tutte le compagnie, diciamo, della provincia. Attraverso una giuria sono stati scelti, se non ricordo male, 8 compagnie, che poi sono state scelte 5 compagnie sì. Che poi, diciamo, sono state anche premiate sì. con un assegno. Sì, abbiamo riconosciuto il lavoro che è stato fatto da ognuno. In particolare poi sono state... Ecco, queste compagnie sì. Sono ora sinergiche alla vostra attività? Sono sinergiche in quanto c'è stata una compagnia che ha rappresentato in ogni posto c'è l'acqua, una produzione di alto spessore, che è stata inserita di diritto nei matinè della programmazione della stagione 2018-2019. L'altra compagnia vincitrice è stata l'orchestra Demetra, accompagnata al coro polifonico Melody, con la quale abbiamo sottoscritto una convenzione e che ad oggi costituisce l'orchestra del Teatro Pirandello. Questa orchestra già sta preparando lo spettacolo per il primo dell'anno, quindi il concerto di fine anno, e a questo proposito voglio invitare la cittadinanza perché sarà un concerto bellissimo che stiamo già preparando nei minimi particolari e stiamo coinvolgendo tanta gente del territorio e vi assicuro che sarà una sorpresa per tutti. L'ingresso è gratuito e quindi voglio che il teatro sia gremito come non mai. Bene, ok. La regia un attimo, se mi segue gentilmente. Ecco, appunto. Volevo capire, l'edizione del Teatro per Tutti si ripeterà quest'anno con un nuovo concorso o già utilizzerete quelli dell'anno scorso? Per quest'anno abbiamo sospeso per un semplice motivo, perché riteniamo che in un così breve lasso di tempo le compagnie non siano in grado di approntare altre opere o altre programmazioni, per cui aspettiamo un altro po' di tempo per rilanciare il concorso, che sicuramente verrà rilanciato. Allora, a questo proposito volevo ringraziare anche i nostri sponsor che l'anno scorso hanno finanziato questa iniziativa e a loro va un sentito ringraziamento. In particolare va a Hotel Villa Atena, alla BCC Agrigentina, alla Guadagni
e allo Studio Rago che ci hanno finanziato tutta l'iniziativa. Bene, poi snoccioleremo un po' meglio tutte queste voci che il direttore, diciamo, ha voluto enunciarci così, diciamo, tutti i dati positivi. Allora possiamo dire che, insomma, il Teatro Pirandello è una cosa che funziona, una delle poche cose che ad Agrigento funziona, nato tra lo scetticismo iniziale, ricordo le polemiche che ci sono state, insomma, come è solito d'altronde nel nostro fare agrigentino. Dico, ora il risultato è che abbiamo una realtà, diciamo, positiva e che produce finalmente il reddito, no? Allora, posso garantire, il reddito non ne produce perché... Vabbè, nel senso che non è in perdita, ecco, ma in questo senso. I conti della Fondazione sono in ordine, sono stati sempre in ordine, continueranno ad essere in ordine perché l'occhio è vigile, non solo, ma questo si può anche subito rilevare guardando i nostri bilanci che sono esposti sulla nostra homepage del sito. Del sito, e da dove la prima cosa che salta all'occhio è che non ci sono compensi per tutti. Abbiamo cooptato ottime figure professionali per darci una mano in questa scommessa e tutti collaborano a titolo gratuito, per cui non essendoci sprechi di questo genere, il teatro non ha motivo di non avere un futuro assicurato. Allora, passiamo nel vivo di questa nostra trasmissione, dopo aver fatto questo purpurì un poco, diciamo, di ciò che è stata l'evoluzione di questi 3 anni da parte della gestione del dottore Tirinnocchi. Passiamo alla nuova stagione del teatro. Io mi sono permesso di tirare fuori dagli archivi il servizio che noi abbiamo fatto, credo, il 26 settembre in occasione della presentazione della stagione teatrale. Abbiamo anche così voluto testimoniare attraverso questo servizio la presenza del dottor Gaetano Aronica, che ricordiamo è presidente della fondazione. L'altra figura particolarmente importante del direttore artistico Sebastiano Lomonico, del dottor Nocera Bracco, che è un componente del consiglio di amministrazione, e anche di Enzo Abate, che, ecco, poi parleremo anche dell'orchestra Demetra. Ecco, in questo servizio abbiamo voluto un po', diciamo, raffigurare la loro presenza in studio. Prego. Presentazione ieri presso il Teatro Pirandello della nuova stagione teatrale 2018-2019 promossa dalla stessa fondazione, che è giunta alla sua 25esima edizione dalla riapertura avvenuta nel 1995. Sono stati il direttore artistico Sebastiano Lomonaco, il presidente Gaetano Aronica e il direttore della fondazione Calogero Tirinnocchi a illustrare gli appuntamenti che caratterizzeranno il cartellone ai nuovi e vecchi abbonati. La manifestazione ha previsto l'esibizione del coro polifonico Free Melody e dell'orchestra filarmonica Demetra. 12 gli appuntamenti previsti. Il cartellone di quest'anno io lo intitolerei "E quindi uscimmo a rivedere le stelle", quindi usciamo di casa e veniamo a vedere le stelle, i grandi star del teatro italiano che ci sono quest'anno. Non so se riesco a ricordarli tutti a memoria, ma sicuramente chi non conosce Massimo Lopez e Tullio Solenghi, Enrico Guarnieri e Ornella Muti, Paola Quattrini, Cochi Ponzone, Giuseppe Pambieri, Erika Blanc, Geppi Glieses con Vanessa Gravina, il vostro, il nostro, perché mi sento agrigentino d'adozione, il nostro Gianfranco Iannuzzo, che si misura col berretto a sonagli di Pirandello. Le novità, ci sono delle novità che la gente vedrà, c'è qualche novità, ce lo puoi dire? Il cartellone, come tutta la linea del teatro, siamo una squadra, lavoriamo per la città, per il territorio, e anche il cartellone quest'anno osa di più, così come gli spettacoli osano di più, perché, diceva Strelle, creare un teatro vuol dire creare un pubblico. Il pubblico ci segue, il pubblico ci ama, ci vuole bene, ce lo dice per strada, e noi abbiamo il dovere di fare delle proposte coraggiose, anche se magari non verranno come dire, acclamate all'unanimità, ma questo è il dovere dell'arte. Non c'è arte senza provocazione, diceva qualcuno, senza rivoluzione addirittura, ma parliamo sempre di una rivoluzione culturale. Per cui il Teatro Pirandello, che si fa volano di questa ripresa, insomma, ha il dovere di osare per un pubblico che ha il piacere
di sentire queste nuove proposte. Il cartellone è in questa linea. Sono molto contento tra l'altro di collaborare con questo Consiglio, perché tra l'altro Tano è una grande risorsa, non lo dico per piaggeria nemmeno, perché penso che lui abbia un grande dono, quello di porre a servizio della sua città tutta la sua esperienza teatrale, un'esperienza che ovviamente noi ce l'abbiamo e ce la teniamo stretta, perché oltretutto è una risorsa anche per le persone che ad Agrigento fanno teatro e vogliono fare teatro, ed è una risorsa perché può indicare piccole ma significative strade, e il Teatro Pirandello credo che debba essere un punto di riferimento per il nostro territorio. Beh, io dico che quest'anno forse si apre una pagina e si comincia a scrivere su una pagina bianca bellissima, perché la possibilità di avere un'orchestra filarmonica e un coro con un organico di 90 elementi non è cosa da poco, quindi il Teatro Pirandello si apre alla musica colta, ma si apre anche a nuovi musicisti e a nuovi coristi, perché noi faremo anche delle audizioni e quindi ci sarà la possibilità per gli appassionati musicisti e cantanti di poter avvicinarsi al teatro e quindi far parte anche di questa compagine. Bene, abbiamo voluto con questo servizio introdurre la nuova stagione del Teatro Pirandello. Parliamo del cartellone, che appuntamenti diciamo, ci sono, se li possiamo ricordare, e poi mi è piaciuta l'affermazione di Gaetano Aronica, osare di più. Ecco, in cosa avete osato di più, dottore Tirinocchio? Allora, abbiamo osato di più. Poi parleremo anche dell'orchestra, sì, perché abbiamo una piccola chicca che poi le faccio. Abbiamo osato di più intanto perché abbiamo inserito in cartellone un'opera che abbiamo realizzato noi e che fa capo a Gaetano Aronica. Si tratta dell'opera di We Can Be Heroes, che rappresenta un'innovazione sotto l'aspetto teatrale a tutti gli effetti, e aspettiamo il giudizio critico del pubblico, che a noi interessa tantissimo, per capire quali saranno le reazioni, se stiamo imboccando la strada giusta o meno, per capire se dobbiamo proseguire su questa, continua innovazione, oppure dobbiamo ricondurci ai vecchi canoni. Questa è una strada. Poi c'è quella tradizionale che riguarda il laboratorio dei ragazzi, che a breve riprenderemo, e continueremo a valorizzare le nostre risorse locali. Ecco, volevamo parlare del cartellone? Sì, allora, il cartellone quest'anno abbiamo un pochino messo da parte le operette, perché le abbiamo già rappresentate. Ecco, l'anno scorso c'era, 2 anni fa c'era, quest'anno no. Le abbiamo volute accantonare e abbiamo rappresentato. Allora, c'era Gianfranco Iannuzzo che si cimenta con il berretto a sonagli, che è stato dato per la verità 2 anni addietro, ma è un'altra opera, è stato concepito in maniera totalmente diversa, per cui è giusto che gli agrigentini possano apprezzare l'opera svolta e rappresentata da Iannuzzo per quella che è la nuova veste che lui ha voluto dare, e quindi mi ci è sembrato giusto dare spazio al nostro attore agrigentino. Dopodiché abbiamo voluto omaggiare i 30 anni dalla morte di Ciacia con un'opera sua. Avevamo inizialmente previsto di produrre un laboratorio nostro con il giorno della civetta, ma ci sono stati dei problemi per cui non abbiamo potuto proseguire su quella strada, ma abbiamo fatto in tempo a sostituirla con un'opera dello stesso Ciacia. Si parla di La scomparsa di Majorana, che è stata realizzata, che vede come regista il nipote di Ciacia, Fabrizio Catalano, che noi è il regista apprezzato e che per la prima volta viene in città da noi con validi artisti, con una bella opera, e che spero che verrà apprezzato anche dal pubblico agrigentino. Dopodiché abbiamo i grossi nomi, perché sicuramente iniziamo con Quartet, dove vede la presenza di Paola Quattrini, Giuseppe Pambieri e altri. Poi abbiamo Ornella Muti con Enrico Guarneri, poi abbiamo Massimo Lopez e Tullio Solenghi, ma diciamo poi abbiamo un'opera che abbiamo voluto a tutti i costi, che è di un altro. Ecco, stiamo vedendo il cartellone. Sì, abbiamo un'opera che abbiamo un'opera bellissima. La regia prontamente ci sta seguendo. Ecco, Tullio
La Governante. La Governante, che è una bella opera, poi abbiamo Le sorelle Materassi, poi abbiamo Weekend Heroes. Weekend Heroes, L'area del continente, rappresenta l'operazione. Questa è una bella opera perché è una commedia brillantissima con attori di primo livello che sicuramente lasceranno la bocca dolce a molti spettatori, diciamo. Ecco. Dopodiché abbiamo i classici. Stefano Fresi. E allora, questa è un'opera che abbiamo avuto a tutti i costi. Il piacere dell'onestà, e non può mancare il Pirandello. Poi abbiamo, questo è fuori calendario, ma è un Enrico Loverso che merita di essere inserito nel nostro contesto. E dopodiché volevo parlare un attimino di Sogno di una notte di mezz'estate. Sogno di una notte di mezz'estate. A parte gli attori che sono di primo livello, ma voglio dire che la produzione di un nostro caro concittadino, che è Francesco Bellomo, che ringrazio tanto per aver voluto collaborare. L'occasione lo salutiamo a Francesco perché per aver voluto chiaramente a tutti i costi collaborare è un con il nostro imprenditore teatro, serio del dato la mondo possibilità di avere questa rappresentazione teatro, certo. Che a Roma ha avuto un sold out, è stato rappresentato per tanto tempo e ha riscosso un successo enorme. Per cui quest'opera non poteva mancare ad Agrigento, visto le origini del suo produttore. Per cui riteniamo che quest'anno il pubblico dovrebbe rimanere particolarmente soddisfatto del lavoro che è stato fatto. Quindi ecco, ritorniamo un attimo, questo è il cartellone che abbiamo visto che la regia, se magari mentre parliamo lo fa rivedere, così. Allora, facciamo anche un appello, ci sono gli ultimi posti, no? Sì. Ecco, ritorniamo un attimo sui dati. Come sta andando la campagna abbonamenti? Allora, la campagna abbonamenti sta andando al di là delle previsioni. Ricordiamo che gli spettacoli sono due, sabato e la domenica. Sì. Il venerdì è stato tolto, vero? Il venerdì perché è stato fino a tolto. 2 anni fa mi pare che c'era anche il venerdì. Due soli spettacoli abbiamo dato il venerdì, ma non ha avuto grande successo. Non ha attecchito. L'abbiamo ecco, eliminato. Nel frattempo la regia ci sta facendo vedere il cartellone. Bene. Voglio dire che a chi ci ascolta che le opere che quest'anno vengono offerte in abbonamento sono 11, mentre Enrico Loverso è fuori abbonamento, è in cartellone ma fuori abbonamento. Quindi il prezzo rimane sempre invariato da 5 anni a questa parte, non abbiamo aumentato un euro, grazie ai maggiori introiti che abbiamo potuto realizzare attraverso le varie attività che realizza la Fondazione, e quindi ci hanno consentito di calmierare il prezzo e non toccare assolutamente il costo degli abbonamenti. Vogliamo ricordare quanto costano gli abbonamenti? Gli abbonamenti costano, in prima fila sono 200 euro, in seconda fila 180 euro e poi ci sono anche gli abbonamenti ridotti per coloro che ne hanno. I palchi? I palchi sono prima fila palco 200 euro, seconda fila 180 euro. Invito chi ha interesse ad abbonarsi subito perché a breve finirà la scelta del posto, per cui affrettatevi. Bene, allora dopo aver parlato del cartellone, parliamo di questa iniziativa molto singolare, molto bella, molto innovativa. Ecco, questo teatro tipo, ecco, La Cena, abbiamo visto La Cena, questo teatro da salotto, ecco, come chiamarlo, come definirlo, direttore? Innovativo, ecco, un teatro si chiama teatro interattivo. Interattivo, perfetto. Si chiama teatro interattivo perché il pubblico partecipa direttamente ad un tavolo con gli attori e in qualche modo interagisce, perché... Ecco, e abbiamo già avuto il primo appuntamento, il primo appuntamento che è appunto La Cena, col bravissimo Tigona. Che hanno rinnovato l'abbonamento. Abbiamo invitato tutti, molti forse non hanno capito l'entità e la validità dell'evento e quindi lo hanno in qualche modo snobbato o sono stati impegnati e non sono potuti venire. Però vi assicuro che vi siete persi un grande appuntamento. È un teatro innovativo che vale la pena di vedere e che credo che riproporremo anche per il futuro. Allora, io l'ho visto personalmente, devo dire che è molto innovativo. Tengo a conoscere la sua opinione. È innovativo, molto bello, devo dire sicuramente un buon pugno allo stomaco, per la via il contenuto è molto profondo, per cui c'è questa grande tavolata di 30 persone e gli attori si esibiscono con il pubblico. Al pubblico viene offerto un bicchiere di vino per diciamo, accompagnare
passeggiare durante la recitazione teatrale, però devo dire, non svelo i contenuti perché sennò si perde il bello, però è molto bello, devo dire, molto molto bello e molto particolare. E noi abbiamo realizzato, direttore, al fine diciamo, rappresentazione teatrale, delle interviste sia con Didona che con gli altri 3 componenti, perché sono 4 sì, gli attori, Florio, ecco, diciamo una coppia più sì, il maggiordomo sì. e più, se gentilmente la regia lo manda in onda, lo ringrazio. Gli spettatori diventano parte integrante della scenografia, elementi che in religioso silenzio e senza intervenire assistono al dispiegarsi di una pièce teatrale dall'incredibile intensità e insondabile emozione. Grande serata ieri al Teatro Pirandello, una rappresentazione fuori dagli schemi e anche fuori dal palco. Sì, perché la cena di Giuseppe Manfredi per la regia di Walter Manfrè, interpretata da uno straordinario Andrea Tidona, si propone come uno spettacolo che rompe il cliché tradizionale, porta il pubblico direttamente sulla scena e gli regala un momento di partecipazione che diventa attiva tramite le espressioni di stupore, incredulità, ilarità, un coacervo di elementi proposti unicamente a 30 persone a spettacolo. È una tavola imbandita di tutto punto ad accoglierli, un sontuoso salone e un diabolico padre che tra smorfie di disapprovazione e stratagemmi al limite di un mefistofelico personaggio con la complicità di un maggiordomo ombra mette alla berlina il futuro marito della figlia tra allusioni, derisioni, malvagità e spettri incestuosi. Un teatro certamente per intenditori che sorprende e a tratti intimorisce, in cui la sensazione di sentirsi ospite e gradito si alterna a quella di percepire l'imbarazzo del sentirsi fuori posto a causa delle tematiche a tratti scabrose che prendono forma a quella tavola. Certamente un appuntamento da non perdere per conoscere il teatro della persona. Andrea Tidona. Ma questo teatro della persona nasce proprio per coinvolgere il pubblico. È possibile raccontarlo dall'esterno? No, per quello che è la mia esperienza è possibile incuriosire il pubblico, ma quello che si prova stando in scena, anche noi attori, perché guarda, la prima volta che l'abbiamo fatto io ero piuttosto in ansia, recitare con la gente qui, abituati ad avere il pubblico laggiù, quindi lo sai che c'è, magari con la coda dell'occhio lo avverti, ma da qui ad averlo lì accanto, che muove la posata, che beve, che fa... Cioè, non sei abituato, è una distrazione continua in un certo senso, però poi a poco siamo entrati dentro questo meccanismo e diventa invece una goduria, ma solo standoci lo capisci, perché tutti gli altri spettacoli che Walter ha fatto, la confessione, il viaggio, come fai a raccontare che cosa prova qualcuno che si vede inginocchiare un peccatore attore accanto e che a questa distanza ti racconta il suo peccato, che spesso è un peccato pesantuccio, diciamo così, e fra l'altro poi con questa formula studiata di uomini che si confessano alle donne e di donne che si confessano agli uomini, quindi ti lascio immaginare. Quelle cose lì solo se ci sei dentro lo puoi capire, lo puoi provare. Se raccontato, ripeto, incuriosisce ma non va oltre. Francesco, un ruolo molto intenso, quello di Francesco. Ma diciamo, secondo me è il ruolo poi dove il pubblico si specchia un pochettino di più, perché il pubblico alla fine, come me, cioè come il mio personaggio, è totalmente all'oscuro delle vicende, no? che poi si estrinsecano insomma, durante lo spettacolo, quindi da una parte devo dire mi sento fortunato, dall'altra è un bellissimo ruolo, una bellissima occasione insomma, che Manfrè così mi ha dato. In realtà poi questa è una sostituzione, io lo dico sempre che poi le cose più interessanti che mi è capitato di fare sono state quelle in cui sono andato a sostituire qualcuno, vabbè questa è una cosa mia. Una figlia con una vita che comunque non viene spiegata chiaramente, però si preannuncia e si definisce come una vita difficile. Ecco, questo rapporto con questo padre quasi diabolico, è difficile entrare in un personaggio del genere, quanto comunque si può sentire un ruolo di questo?
Beh, è un ruolo che si sente molto perché appunto purtroppo ci sono delle situazioni familiari di questo tipo, anche delle famiglie con dei genitori e dei figli che hanno un rapporto morboso, non chiaro o al limite dell'incesto o anche incestuoso, per cui è complicato. Ovviamente in questo caso si rientra in un gioco teatrale e quindi interpretarlo per fortuna è una gioia, è un divertimento, però da una parte c'è il fantasma, come dire, di questa tipologia di rapporto che purtroppo esiste nella realtà e che nessuno di noi vorrebbe mai provare. Un maggiordomo che sembrerebbe avere un ruolo marginale, invece è importante perché custodisce segreti e lancia anche intese importanti. Custodisce segreti che vengono svelati via via col tempo. Le mie verità non sono io a dirle, ma è il padrone di casa e comunque gli altri attori, ed è una figura che, anche se non è sempre presente, aleggia. Esattamente, aleggia e comunque rappresenta poi un punto di riferimento importante per tutta la struttura scenica. Non solo, ma io direi che rappresenta anche un punto di rottura. E questo è uno spettacolo che comunque crea un rapporto particolare e diverso con il pubblico. Come lo vivete? Noi lo viviamo molto intensamente, così come credo anche gli spettatori, perché non c'è la quarta parete che ci separa, ma siamo tutti insieme sullo stesso palcoscenico e noi invitiamo gli spettatori stessi a diventare per un attimo anche attori oltre che spettatori, perché vivono attraverso quello che noi facciamo, attraverso quello che noi diciamo, le nostre stesse emozioni. Un attore di teatro comunque fa molto il fulcro della sua esibizione è certamente la concentrazione, ma come si fa a raggiungere quella concentrazione necessaria avendo intorno il pubblico proprio a 1 centimetro di distanza? Con l'esperienza sicuramente, ma in realtà noi già siamo partiti con questa fortissima concentrazione. E infatti, almeno per quanto mi riguarda, per le prime repliche c'era una forte tensione che di solito non c'è nello spettacolo convenzionale perché noi siamo protetti. Questa volta il non essere protetti ci ha messo, almeno per quanto mi riguarda, un po' all'inizio in difficoltà, perché vuoi o non vuoi, a qualcuno suona il telefono, qualcuno parla, qualcuno ti guarda e puoi correre il rischio di distrarti. Finora a me non è successo. Il pubblico è preparato in genere a questo modo di doversi rapportare con voi oppure comunque faticate a educarlo a questo sistema? Ogni tanto fatichiamo. Con le sedie e la frusta si trovano. No, scherzi a parte, non è appunto, non essendo uno spettacolo tipico, classico, molte volte le persone non hanno la benché minima idea di quello a cui vanno incontro, quindi si aspettano una rappresentazione classica, però io non vorrei svelare troppe cose. Io consiglio di andarlo a vedere lo spettacolo perché è molto bello, obiettivamente, ed è anche uno spettacolo con molte sorprese. Ecco, da dove è venuta l'idea di questa rappresentazione? Perché insomma non è una cosa molto gettonata nel teatro. L'idea è venuta dal fatto di aver avuto Andrea Tidona nello spettacolo Vestire gli Ignudi. E dopodiché è nata una collaborazione col Teatro di Modica perché lui è nativo di Modica, quindi lavora tantissimo col Teatro di Modica. Sapevo di questo spettacolo e sono stato invitato ad andarlo a vedere, l'ho visto e ne sono rimasto veramente tantissimo entusiasta, ho avuto tanto entusiasmo per cui l'ho voluto portare ad Agrigento ed è stato un regalo che abbiamo voluto fare ai nostri abbonati, a tutti coloro che hanno rinnovato l'abbonamento. In molti, ripeto, non hanno partecipato. Noi lo spettacolo avremo in agenda fino a martedì, il numero di partecipanti è di 30, vi anticipo che sabato e domenica è già esaurito, rimane qualche altro posto per lunedì e martedì. I primi che si faranno avanti avranno diritto a partecipare. Però sono previste altre repliche, mi pare. Allora, sono previste altre repliche, ma quelle saranno... Sì, sono previste altre repliche perché per l'ultima decade di novembre queste repliche saranno a pagamento, però in parte andremo a premiare i nuovi abbonati, per cui una minima parte
di posti sarà garantita ai nuovi abbonati, mentre il resto sarà tutto a sbigliettamento. Bene, un'iniziativa sicuramente vincente, positiva. Voleva dire qualcosa? No, lei mi voleva chiedere... No, io ora vorrei passare all'ultima fase dell'intervista, allo spettacolo, all'esibizione dell'Orchestra Demetra. Ecco, spendiamo qualche minuto di questa nostra intervista dedicata a questa idea, poi mi spiega da come è venuto fuori. Ecco, abbiamo tratto un brano dell'esibizione che il 26 settembre si sono esibiti per la presentazione del cartellone. Prego la regia, grazie. Bene, abbiamo voluto dedicare questo nostro ultimo scorcio dell'intervista con l'Orchestra Sinfonica Demetra e con il Coro Frimelodi, diretta dal maestro Cosumano. Il direttore organizzativo è Enzo Abate. Attualmente c'è un bando nell'home page che selezionate Orchestra Filarmonica e Coro Polifonico. Quindi ecco, parliamo di... praticamente, se non ho capito male, questo diventa il coro del teatro. Giusto? Allora, le do ecco, questa idea, questa novità, da cosa... Allora, intanto l'idea nasce dalla partecipazione di questa orchestra al concorso Un Teatro per Tutti. Perfetto. È stata premiata e è stata tantissimo apprezzata da tutti. Ne abbiamo riconosciuto la validità e la qualità e abbiamo capito che potevamo colmare un vuoto che c'è nella fondazione, nel teatro. Ci manca la parte musicale, una parte essenziale del teatro che non è composto solo dalla prosa, ma diciamo che ha una sua componente essenziale pure nella musica, nel teatro, nella musica classica in particolare. Per cui vogliamo costruire assieme a loro un futuro per questa branca. È stato indetto un laboratorio perché vogliamo crescerci in casa i campioncini. Domani, domenica, alle 11 ci sarà un'audizione di 50 elementi, ragazzi che hanno aderito all'iniziativa
e che vi anticipo che parteciperanno al coro e al concerto che si terrà il 1° gennaio come concerto di fine anno. Ci sarà un coro di ragazzi preparati dal maestro Cosumano. Questa selezione ha un futuro perché mira nel tempo a integrare questi elementi nell'orchestra, ridurre i costi chiaramente perché non abbiamo grandi potenzialità, e a dotare stabilmente il teatro di un'orchestra per guardare un po' al di là di questo, non solo ad avere l'orchestra e quindi ad avere una componente essenziale per il teatro, ma valutare la possibilità di poter organizzare opere teatrali che siano non solo di prosa ma anche di lirica. E io lì volevo arrivare, alla lirica volevo arrivare. È un'ambizione che abbiamo nel cassetto lirica, ma che non tiriamo fuori subito, ma è il nostro sogno nel cassetto. È un progetto, un obiettivo da... Sì. Perché la lirica, insomma il recupero della lirica è importante, no? È importante e la lirica è composta purtroppo due... Anche se è un mercato di nicchia, insomma. È un mercato di nicchia, però è un mercato che Agrigento non abbia una sua sezione dedicata alla lirica. Per cui vogliamo colmare questo gap che abbiamo con gli altri teatri. Eppure nel territorio ci sono tante realtà. Ci sono tante realtà, però... Ricordo il soprano Salvaggio, con cui siamo in contatto e molto probabilmente faremo qualcosa con lui pure, perché grazie alla collaborazione un po' di tutti, con i pochi mezzi che abbiamo riusciamo a organizzare qualche cosa, perché purtroppo la lirica è molto costosa, perché comporta spese per tante, non sono eccessive nelle singole componenti, ma sono nella quantità eccessiva di componenti che rivela la sua impossibilità realizzativa. Quindi la Fondazione vuole creare, diciamo, una costola anche della musica, dell'orchestra e quindi chiaramente fare un po' come l'Orchestra Sinfonica Siciliana che va in giro per il mondo e quindi portare anche l'immagine della nostra città anche in questo campo, e questo è l'obiettivo, penso che volete realizzare, almeno ho avuto ospite qui a Abate e mi ha spiegato anche questo. È andato in giro per il mondo, è andato in Cina a rappresentare in 15 località diverse opere teatrali che lui ha preparato. Ebbene, se noi avessimo avuto l'opportunità di avere una nostra orchestra prima, sicuramente questa opportunità sarebbe stata riservata alla nostra orchestra, ma non è detto che non ci... Quindi questo è un obiettivo, diciamo, della Fondazione. Sì, allora, ricordiamo le audizioni per chi vuole iscriversi. Allora, sul nostro sito sicuramente ci sono i modelli per aderire. C'è una collaborazione, scusi, con le scuole musicali della provincia? Allora, le dico anche questo, l'aggiorno. Proprio giorno 20 di ottobre abbiamo avuto una riunione collegiale con le insegnanti di con le rappresentanti di tutte le scuole, e in quella occasione abbiamo sancito una collaborazione con le scuole che, oltre a svilupparsi nei matinè e in altre attività tipo alternanza scuola-lavoro, è stata aperta anche ai laboratori di prosa e di musica e di canto, quindi coro polifonico. Per cui abbiamo una collaborazione a 360 gradi che è lungimirante nella sua veduta. Quindi domenica ci sarà questa domenica, prima domani alle 11 di 50 elementi che cominceranno a integrarsi piano piano in questo contesto. C'è una giuria che li seleziona? No, nessuna giuria. I ragazzi verranno seguiti uno per uno. Se si guarderà lo stato di preparazione che avranno, ci saranno quelli che potranno direttamente entrare a far parte, diciamo, dei programmi immediati, gli altri parteciperanno per i programmi futuri perché avranno bisogno di maggior tempo per si crea una sorta di mailing list in modo che eventualmente un serbatoio, insomma, da cui attingere di volta in volta. Dottore Tirinocchi, mi pare che abbiamo sviscerato tutte le varie attività, abbiamo fatto un'analisi, i dati sono positivi, i dati di bilancio sono positivi, l'incremento anche degli spettatori è positivo. Invitiamo le persone per gli ultimi posti che ci sono
per la nuova stagione, di adoperarsi. Invito tutti affinché... a sostenere, anche tramite a lei la l'abbonamento, conclusione, diciamo. Invito tutti i nostri concittadini a sostenere la Fondazione, perché oltre a non avere finalità di lucro si avvale dell'opera di tante persone di buona volontà che non ne ricavano un euro, ve lo posso garantire. Figure come Gaetana Ronica, come Arianna Vassallo, come il dottore Ruoppolo, che collabora pure con noi, e altre figure che non vi sto qui a citare, e danno il loro contributo solo per passione. Sebastiano Monaco, insomma, il direttore, che anche lui dà il suo contributo. Sicuramente, no? Sebastiano Monaco perché piglia solo i rimborsi spesi, è giusto che lui piglia i rimborsi, gli altri non pigliano nemmeno questo, quindi c'è veramente una bellissima squadra e merita di essere sostenuta da voi, soprattutto perché la cultura per la città deve rappresentare una opportunità, così come la stiamo dando ai nostri ragazzi. Continuate a sostenerci. Ma poi il teatro è anche di servizio, perché abbiamo visto per esempio per i 200 anni di Crispi c'è stata quella bella manifestazione che, diciamo, il professore Saia ha seguito, ne abbiamo c'è stata altri l'esibizione del Toscanini, insomma il teatro serve anche come salotto di eventi culturali di alto livello abbiamo un'interazione con l'intero territorio, perché sanno che possono puntare sul teatro per qualunque tipo di iniziativa loro intendano sviluppare. Abbiamo aperto le porte a tutti, non c'è un teatro chiuso o che voglia rappresentare un'elite, è aperto a tutti. Il teatro e la cultura è di tutti. Bene, io ringrazio il dottor Calogero Tirinnocchi, direttore della Fondazione Teatro Pirandello, ringrazio i nostri telespettatori, ricordo che la trasmissione la potete vedere su TVA in tutta la Sicilia e la Calabria, Bassa Calabria, sul canale 92, nonché in streaming sul televideoagrigento.tv, la puntata sarà caricata sul nostro canale YouTube, sul nostro canale Facebook e sul nostro canale Twitter, quindi diciamo anche i ragazzi, i social vengono interessati attraverso la circolazione di questo speciale. Ringrazio ancora il dottore Tirinnocchi e ringrazio tutti quelli che hanno avuto la bontà e la pazienza di seguirci. Grazie e un buon fine settimana.